Partiti per i primi passi 2017 Buon break da parte di Pompire di Vigiu che soffia la corda I-Frame Buon break carco per Sestilio Jet Nelle prime posizioni Frisson Doulage, Cracking Art al largo di tutti Ci avvicina anche Golden Rock, I-Frame che rimane in seconda linea Chiudere il gruppo Bonita e Francisca insieme al largo di tutti a Capitan Cirdan I pompieri di Vigiu in vantaggio, al secondo posto Sestilio Jet Al terzo tra i due in giubba cerchi viola e neri galoppa al favorito I-Frame All'esterno c'è Frisson Doulage, ancora più a largo solitario Cracking Art che ha scavalcato Golden Rock Poi Bonita e Francisca in giubba turchese che si avvicina ancora a Capitan Cirdan I pompieri di Vigiu che ancora in vantaggio nei confronti di Sestilio e Bonita e Francisca I-Frame che cerca di portarsi sotto, Cracking Art al largo che invece non guadagna I pompieri di Vigiu che ha in vantaggio nei confronti di Bonita e Francisca Sestilio e I-Frame al primo traguardo i pompieri che in gana da quarta Per allungare nettamente rispetto a Bonita e Sestilio e I-Frame I pompieri di Vigiu che stravince i primi passi davanti a Sestilio Jet e Bonita e Francisca Al quarto I-Frame Al quarto I-Frame